Ringrazio Cristina Lazzati per l'invito e gli organizzatori di questo evento a cui Carrefour è orgogliosa di partecipare da diversi anni per condividere il nostro impegno e discutere dei trend futuri del settore del retail. È sempre un piacere di venire in questa bellissima regione quando l'agenda lo permette. Prima di entrare nel vivo delle nostre strategie in Italia, inizierei con una rapida overview della missione del gruppo. Il gruppo Carrefour è attivo in più di 40 paesi nel mondo e ovunque la sua missione è quella di portare ai clienti prodotti e servizi di qualità in ambito alimentare, accessibili a più persone possibile attraverso tutti i canali di distribuzione. Grazie alla competenza dei nostri collaboratori, a un approccio responsabile e multiculturale, all'ampia presenza territoriale e alla capacità di adattarsi alle modalità di produzione e consumo, l'ambizione del gruppo è quella di essere leader della transizione alimentare per tutti. La transizione alimentare rappresenta per noi una scelta inevitabile innanzitutto per contribuire alla lotta ai cambiamenti climatici, per tutelare il nostro pianeta e per favorire un consumo più responsabile, ma anche per anticipare le tendenze di consumo sempre in rapida evoluzione. La GDO ha un ruolo centrale per la promozione di questo cambiamento radicale e per questo vogliamo essere un punto di riferimento su questi aspetti per l'intera filiera, dai produttori ai consumatori. Nello specifico vogliamo perseguire questa ambizione puntando sempre di più su prodotti freschi, locali e biologici, investendo sulla digitalizzazione attraverso un percorso che ci porterà a diventare una digital retail company e lavorando all'introduzione di nuovi formati e nuovi concept, rivoluzionando il concetto tradizionale di retail. Il nostro piano strategico al 2026 poggia sulla missione della transizione alimentare per tutti e sull'innovativo modello della Digital Retail Company e si articola lungo due filoni principali. Da un lato, rendere accessibile a tutti la migliore offerta di prodotti e dall'altro, continuare a costruire un gruppo all'avanguardia. Vediamo come si declina questa strategia in Italia. In questa slide vediamo i principali numeri al 31 dicembre 2023 della nostra azienda in questo bellissimo paese. 1500 punti di vendita, di cui 1200 in franchising. Vendite 4,4 miliardi di euro. Presenti in 19 regioni, più di 11.000 collaboratori diretti e quasi 25.000 collaboratori con i nostri franchise. Oltre 1,1 miliardi di euro di export di prodotti italiani. Un dato a cui tengo particolarmente, in crescita di oltre il 43% dal 2021 al 2023, dove un ruolo fondamentale è giocato dall'ortofrutta e dai vini, prodotti simbolo della tradizione italiana. La Francia, ovviamente, è il paese Carrefour dove viene realizzata la maggior parte di queste vendite, ma anche negli altri paesi europei come la Polonia, la Romagna, la Spagna e i paesi arabi, in particolare Dubai e l'Asia con Taiwan. La valorizzazione del Made in Italy è una priorità per noi e abbiamo infatti deciso di aderire alla giornata del Made in Italy indetta dal Ministero delle Imprese e del Made in Italy per il 15 aprile di quest'anno. 31,5% della marca propria sul totale delle vendite food.
L'85% dei nostri prodotti a marchio sono realizzati con aziende italiane e complessivamente sono circa 10.000 i fornitori italiani con cui collaboriamo, comprese migliaia di piccole e medie realtà del settore agricolo. Ci sono anche qui oggi, sono avvicinato a Michele Clemente, per esempio, e lavoriamo bene, e per parlare della discussione di stamattina con Mario Gasbarino, sono molto allineato con la sua risposta. Secondo me, quando lavoriamo con dei fornitori allo stesso tempo per la loro marca e per il nostro marchio proprio, permette di avere delle relazioni più equilibrate e più positive per l'insieme. I nostri formati, vi lascio leggere, approfondendo sul territorio di quei circa 1500 punti di vendita citati in precedenza, ci sono 42 ipermercati, più di 400 Carrefour Market, più di 1000 Carrefour Express, 12 cash and carry Docs Market è l'insegna, e a questi si aggiunge ovviamente il canale e-commerce. Allora, l'Italia è un laboratorio per il gruppo Carrefour, un laboratorio su quattro temi molto importanti per noi. L'Italia, inoltre, rappresenta un paese strategico a livello di gruppo per quanto riguarda alcune iniziative di innovazione dei processi e dei modelli di business fondamentali per accompagnare il cambiamento e accelerare il percorso di rilancio e sviluppo. Il primo è l'NPS. La soddisfazione del cliente è centrale per la nostra strategia. Per questo motivo monitoriamo tramite l'NPS, Net Promoter Score, il livello del servizio offerto in ogni canale di vendita. La strategia di focalizzazione sul cliente che abbiamo adottato continua a dare risultati molto significativi e infatti la crescita dell'NPS dell'Italia è superiore a quella di tutti gli altri paesi del gruppo. Secondo, Società Benefits. A giugno 2023 siamo diventati Società Benefits, a dimostrazione dell'impegno a operare in modo responsabile e trasparente, creando non solo valore economico, ma anche ricadute positive e concrete nella comunità in cui operiamo. Siamo la prima GDO nazionale in Italia a fare questa scelta e siamo pionieri anche a livello di gruppo Carrefour. Terzo, New Ways of Working. Ci impegniamo per promuovere un ambiente di lavoro rispettoso attraverso numerose iniziative volte a migliorare il benessere e il work-life balance dei propri dipendenti. Tra queste la nuova sede e il sistema di multi-hub su Milano e le sperimentazioni che stiamo facendo per offrire maggiore flessibilità ai collaboratori di punti vendita. Esempio, lavoro da remoto per attività amministrative e di formazione, sperimentazione settimana 5 giorni su 7. Quarto, espansione franchising. La strategia di Carrefour Italia ha nel franchising un pilastro fondamentale, una formula in grado di assicurare maggiore redditività e al tempo stesso lo sviluppo della presenza del marchio nel paese. Carrefour è leader del franchising della GDO in Italia con più di 1200 punti vendita in franchising, con l'insegna Carrefour Market e l'insegna Carrefour Express e dall'anno scorso anche un primo ipermercato Carrefour. L'espansione nel 2023 è stata significativa e in linea con il trend positivo degli ultimi anni. Solo nell'ultimo anno oltre 83 nuove aperture e passaggi di punti vendita da diretti a franchising. I negozi sono gestiti da circa 400 imprenditori su tutto il territorio nazionale e a questo si aggiunge l'accordo di master franchising con Etruria Retail per il centro Italia. Nel sud
abbiamo operato negli ultimi anni 4 anni tramite un accordo di master franchising con Apulia Distribuzione. Nei mesi scorsi abbiamo deciso di sospendere la nostra partnership sugli acquisti per diversi orientamenti relativi alle strategie commerciali su scala nazionale e internazionale. Il nostro obiettivo è ora quello di trovare nuovi accordi per continuare a operare nel Sud Italia, territorio in cui il nostro marchio è forte e la nostra insegna è ben radicata, conosciuta e apprezzata dai consumatori, come anche da tantissimi imprenditori. Vogliamo farlo sia con la formula del franchising, sia con quella del master franchising. Abbiamo ricevuto molte richieste di contatto negli ultimi mesi e vogliamo certamente continuare a presidiare queste terre così ricche di prodotti eccellenti, imprenditori capaci, eccetera, eccetera. È vero che non ci sono state solo esperienze positive nel Sud, ma ho visto che ci sono realmente retailer bravi, e l'ho rivisto stamattina con tutte le presentazioni molto interessanti, in questo territorio e crediamo che ogni esperienza ci possa far crescere, capire ancora meglio il contesto e quindi sono sicuro che ci aiuterà ancora meglio in futuro a scegliere i nostri partner. Le nostre scelte internazionali a livello di centrale acquisto ci impongono nuove riflessioni per strutturare il rapporto con master franchising in modo diverso. È una sfida ma anche un'opportunità per individuare modalità di collaborazione diverse e di reciproco vantaggio. La strategia in Italia quindi è basata su queste 6 linee guida. Attenzione costante alla soddisfazione del cliente, come già detto poco fa, attraverso una nuova cultura manageriale e un ascolto costante, basato sulla strategia 555 che prevede 3 pilastri: fiducia, servizio, esperienza, ognuno composto da 5 punti di impegno verso il cliente, misurati attraverso l'NPS. Negli ultimi anni abbiamo visto una crescita costante e misuriamo anche la soddisfazione degli shopper online, post-consegna, ritiro. Anche questo nel 2023 è cresciuto in maniera significativa. Miriamo anche a far crescere ulteriormente i clienti omnicanale entro il 2026, continuando ad arricchire l'ecosistema con offerte più personalizzate, soluzioni digitali per un consumo migliore o anti-inflazione e la digitalizzazione di tutti i servizi. Consolidare la leadership nel franchising in Italia, ne ho già parlato alla slide precedente. Rendere il modello commerciale attrattivo e redditizio, continuando a lavorare sul percorso di semplificazione e innovazione che abbiamo intrapreso da anni e che ci ha permesso di lanciare nei prossimi mesi anche una serie di nuovi format particolarmente innovativi come il modello Maxi, Contact e Terre d'Italia, ne parleremo tra poco. Semplificare e differenziare l'offerta puntando su un assortimento focalizzato sempre di più su prodotti freschi, locali e su nuovi format sempre più innovativi e in grado di rispondere puntualmente alle nuove esigenze di tutti i consumatori. Essere leader del retail responsabile e garantire un luogo di lavoro inclusivo. Infine, costruire un'organizzazione orientata al futuro in grado di anticipare le tendenze di consumo. Stiamo lavorando per ottimizzare i nostri processi operativi e decisionali, mettendo sempre più al centro i dati. Nella primavera del 2022 abbiamo lanciato il progetto Maxi in risposta alle crescenti incertezze economiche che hanno caratterizzato il nostro mercato. Prevede la trasformazione di tutti i punti vendita iper e market
con una rivisitazione dei prezzi, dell'esposizione dei prodotti e razionalizzazione degli assortimenti. Il progetto Maxi introduce nuove gamma a convenienza con buon rapporto qualità-prezzo in categorie significative per il cliente e prezzi aggressivi su specifiche unità di bisogno, ma anche promozioni impattanti nel mondo non food. Il tutto con una cartellonistica dedicata, semplice e di immediata comprensione per il cliente, per trasferire una forte immagine di convenienza con una comunicazione efficace e ben visibile sui prodotti di entrata di gamma. Con questo progetto garantiamo inoltre tanti prodotti freschi a prezzi competitivi grazie ad un assortimento verticalizzato e profondo con una segmentazione più chiara che parte dai primi prezzi e dalla marca propria Carrefour, ma senza dimenticare la marca nazionale. La convenienza rappresenta il pilastro portante di Maxi, che permette di avere prezzi da discount, ma con la qualità Carrefour, un aumento assortimentale, ma allo stesso tempo una riduzione della complessità, la semplificazione e standardizzazione dei processi organizzativi e il miglioramento della performance delle vendite continuative. Un ruolo chiave è giocato dal nostro brand Simple, ampio assortimento di prodotti di uso quotidiano a prezzi allineati a quelli dei discount, che nel corso del 2024 ci vedrà lanciare più di 50 prodotti tra i 200 prodotti a marchio totali che verranno introdotti. Con il modello Contact ci poniamo l'obiettivo ambizioso di essere uno dei supermercati più convenienti grazie alla riduzione dei prezzi e l'utilizzo di prodotti molto convenienti dedicati. Si tratta di un'insegna ispirata da un'esperienza già implementata in Francia, ma che è stata adattata al contesto italiano e si aggiunge agli altri format della nostra rete, apportando qualcosa di nuovo in grado di rispondere ai cambiamenti che ha subito il mondo della GDO, soprattutto negli ultimi anni, e ad un contesto competitivo sempre più sfidante. L'assortimento è stato razionalizzato, eliminando buona parte delle marche nazionali, aumentando la presenza dei prodotti Carrefour, con attenzione alla marca Simple, con un presidio di tutte le principali unità di bisogno. Grazie a questo formato siamo in grado di garantire ogni giorno dinamicità e convenienza con una maggiore stagionalità dei prodotti ortofrutta e lo sconto anziani over 60 del più 10%. Il nuovo concept Tereditalia offre una selezione di proposte regionali e di vini a marchio Tereditalia pensate per l'aperitivo. Si tratta di una novità assoluta per Carrefour Italia e per Carrefour Gruppo, in quanto rappresenta un format inedito, un luogo dove vivere una esperienza completa fatta di degustazione di vini e menù aperitivo, oltre a piccole soluzioni per il pranzo con prodotti Tereditalia. All'esperienza di acquisto con un ampio assortimento di prodotti alimentari, oltre 400, e una selezione di vini di più di 500 etichette, di cui 370 esclusive. Carrefour affianca ora una nuova modalità di consumo direttamente in punto vendita e la possibilità di partecipare ad eventi settimanali in collaborazione con alcune cantine vinicole selezionate. Ultima slide, questi risultati e questo impegno per il mercato italiano in termini di innovazione, sostenibilità e attenzione al consumatore sono stati riconosciuti dalla business community e ci hanno permesso di ottenere diversi importanti riconoscimenti. Abbiamo ricevuto la certificazione GEDICE, Gender Equality and Diversity European and International Standards, che attesta non solo il rispetto delle pari opportunità di genere, ma anche la più ampia applicazione di policy per la diversity. Ci siamo posizionati al quinto posto, prima tra le aziende della GDO, nel ranking di comunicazione digitale di Potential Park, la società di ricerche e di mercato svedese, che ogni anno esamina la comunicazione in ambito HR delle aziende italiane.
premiando i datori di lavoro che meglio comprendono i bisogni dei candidati e implementano tali informazioni nella loro strategia di attrazione. Abbiamo inoltre ricevuto in questo contesto il riconoscimento di top climber perché abbiamo guadagnato 44 posti in un anno. Abbiamo ottenuto per il 7° anno consecutivo la certificazione Top Employer che valuta e premia le migliori aziende in base alle politiche HR, alla qualità dell'ambiente di lavoro e alle azioni di engagement con particolare attenzione alla crescita professionale, ai programmi di formazione e sviluppo fino alla digitalizzazione dei processi. Finalmente Paola Cornero, General Secretary e HR Director di Carrefour Italia, è stata inserita dalle fonti tra i 50 top HR Director, mentre Alessandra Grendele è stata insignita del premio Most Valuable CIO da Digital Retail 360 e come CEO di Carrefour Italia sono stato inserito nel 2022 tra i top 100 manager di Forbes e pochi mesi fa ho ricevuto il premio ai CEO for Life Awards nella categoria Environment, soprattutto per riconoscere il percorso che abbiamo fatto sulla società Benefit. Tutto qua, sono in ritardo. Se ci sono domande, sono qui per rispondere. Grazie mille per l'attenzione. Grazie a Christophe Labattel, complimenti per tutti questi premi. Soprattutto quelli che riguardano, devo dire, conosco sia Paola Cornero sia Alessandra Grendele, che sono entrambe nelle donne del retail, quindi grazie anche all'impegno di Carrefour in questo senso. Mi sembra, io avevo una sola domanda che era quella: cosa farete al sud? Ma mi sembra che aggressive, cioè avete intenzione di riportare a casa qualcosa, ma i format che ci hai mostrato sono già disponibili per il franchising? Contact? Allora, l'idea sì, è l'idea, ovviamente. Ci sarà un primo contatto con uno franchisee nei prossimi mesi e ci saranno, spero, entro quest'anno una ventina di nuovi negozi Carrefour Contact. E Terre d'Italia? Che è un po' più complicato, credo. Terre d'Italia è un po' più complicato. Impariamo, ho capito stamattina che è importante di sbagliare, di poter sbagliare. Noi è una maniera di mettere in evidenza il nostro marchio proprio Terre d'Italia che sta andando benissimo nei nostri negozi. Dunque, non so dire oggi se lo metterete come opportunità di franchising oppure no. È l'idea, però prende più tempo, non è il nostro primo mestiere e dunque in questo caso c'è un percorso di formazione delle nostre squadre e di noi anche per pensare un po' diversamente, però molto interessante come esperimento. Grazie a Christophe Labattel. Grazie a voi. Grazie.